nella mia mente, Signor, nella vita, nel mio cuore, poggia la mano tua ogni ora, guidami lungo il cammino. Conoscerò il tuo volere, lo seguirò, in me ci sarà il grande tuo amore ed io amerò con tutto il mio cuore, attento sarò alle tue parole, perché la forza tua è su di me, perché la forza tua è su di me, perché la forza tua. Nella mia mente, Signor, nella vita, nel mio cuore, poggia la mano tua ogni ora, guidami lungo il cammino. Conoscerò il tuo volere, lo seguirò, in me ci sarà il grande tuo amore ed io amerò con tutto il mio cuore e attento sarò alle tue parole, perché la forza tua è su di me, perché la forza tua è su di me, perché la forza tua è su di me. Benedizioni a tutti voi in questa mattina, santa pace di nostro Signore e Salvador Jesus Cristo. Vi saluta il vostro fratello Aldemir Santos. É com alegria que siamo in questa mattina riuniti nel nome di Gesù per dare a Dio tributo di lode, di gloria e di maestà. Benedizioni a voi che vi seguite in altre nazioni del mondo, in Europa. Dio vi benediga, o Senhor vi sostenga. È una benedizione essere nella tua presenza, nella presenza del Signore. Vogliamo in questo momento, in nome di Gesù, entrare nella presenza di Dio e pregare nella certezza che Dio ha una risposta per ciascuno di noi. Preghiamo in nome di Gesù Cristo. Grandioso Dio, eterno Padre, in nome di Gesù Cristo, ti vogliamo dirci grazie, grazie, grazie. Grazie per questa notte di riposo, grazie per ieri e anche per oggi. Vogliamo dirci grazie, Signore. Stendi le tue mani verso di noi. Grazie per l'aria che noi respiriamo. Grazie per l'opportunità di vivere sulla terra. Vogliamo glorificarti, innalzarti. Vogliamo benedirti, vogliamo dirti grazie per la tua manifestazione, vogliamo dirti grazie di essere con noi. Sia benedetto il nome di Gesù Cristo. Noi non sappiamo come pregare, come chiederti, ma il tuo Spirito è colui che intercede per ciascuno di noi. Io voglio, Senhor, ringraziarti, mio Dio, per l'opportunità di essere in questa programmazione incontro con Cristo, iniziando la giornata mettendo Dio al primo posto. Ti voglio ringraziarti, oh Dio, perché tu sei il mio Dio
e non c'è un altro Dio al di fuori di te. Signore, stendi le tue mani verso di noi, abrindo le cataratte del cielo, riversando su di noi tanta benedizione che non avremo spazio dove riporla. Benedetto sia il Signore, che ti dà vittoria per mezzo di Cristo Gesù. Ti ringrazio, meu Signore, perché o Senhor a larga distância può estendere le tue mani e guarire gli ammalati, liberando o Senhor dall'oppressione di Satana, coloro che sono dominati dai spiriti immundi, perché, Signor, tu ci hai dato l'autorità di calpestare serpenti e scorpioni, oh Dio, e tutta la forza dell'avversario. È nel nome di Gesù Cristo che noi iniziamo questa programmazione dichiarando la sconfitta dell'inferno, dichiarando la sconfitta delle malattie, dichiarando, Senhor, davanti ao tuo trono la nostra vittoria per mezzo del sangue di Gesù versato in quel Calvario. Ti ringrazio, mio Dio, per la autorità, per la, Senhor, la forza che, oh Dio, sentiamo dentro di noi quando siamo, Senhor, nella tua presenza in mezzo alle battaglie, le lotte di questa vita. Signor, que o Senhor possa enviar i tuoi angeli com espada de fogo, sim, meu Deus, abatendo tutte le forze dell'inferno. Airi kanda laba shandaramanai nemikama labasuri miklama labasteia. Orianda laia nebiatsuri miklama. Rinova-te, Senhor, rinova-te in questa mattina, rinova i miei fratelli, le mie sorelle, rinova, Senhor, i tuoi santi, rinova, Senhor, i tuoi figli, rinova, Senhor, le nostre forze, dandoci, Senhor, una maggiore grazia, perché possiamo fare ciò che è gradevole ai tuoi occhi. Perdona i nostri peccati, perdona i nostri peccati in parola, in pensieri, in azioni. Perdona i nostri peccati in visioni, in audizioni. Sì, mio Dio, perdona i nostri peccati volontari e involuntari, visibili e invisibili. Perdona, Padre, Signor, qualunque nostro atteggiamento, attitudini, Signor, che non va, alleluia, in conformità alla tua parola. Santifica ciascuno di noi, Signor, santificando, meu Dio, i miei fratelli, le mie sorelle, operando meraviglia in mezzo a noi. Sim, Padre, ti prego, em nome de Jesus, a larga distância, visita tutti i miei fratelli, le mie sorelle, che stanno, meu Senhor, in questa trasmissione, e stanno pregando con noi. Sim, Padre, stanno, meu Senhor, adorando-te nella bellezza della tua santità. Ti lodo, ti benedigo, Senhor, e ti ringrazio per questa opportunità, Signor, di essere davanti ao tuo trono e di pregare insieme ai miei fratelli e di intercedere per ciascuno di loro, e in nome di Gesù Cristo benedigo le loro famiglie, benedigo, Signor, a famiglia dei miei fratelli in questo momento, che le tue mani sia estesa ao nostro favor, gamandarabashandarabasteia, porque é nel nome di Gesù, Signor, che stiamo qui in preghiera davanti a te, pela glória del tuo santo nome. Sim, meu Dio, realça a bandeira della vittoria. Eu rifiltro, meu Senhor, ogni spirito imundo, ogni príncipe dell'inferno, eu rifiltro em nome de Jesus Cristo. Abate tutte le forze dell'inferno, Senhor, abate, meu Dio, oh Dio, tutte le legioni dell'inferno che vieni per perseguitare, Senhor, i tuoi figli, le tue figlie. Signore, eu rifiltro qualunque azione dell'anticristo, delle tenebre, meu Senhor, che cerca di perseguitare questa famiglia, questa casa. Noi rifiltriamo, Senhor, em nome di Gesù Cristo. Benediciamo, Senhor, i nostri inimici, preghiamo per coloro che ti
seguono, affinché a tua luce, alla luce dell'Evangelo, risplenda, Signore, sopra il nostro capo, possa, Signore, oh Dio, essere acceso sopra di noi un fuoco divino, meu Signore. Apri le catarate del cielo, io ti prego, meu Signore, visita i miei fratelli, incoraggia ognuno di loro nella battaglia, perché la battaglia non è nostra, è tua, Signore. E esta batalha já é uma batalha vinta, per questo eu já posso dichiarare la sconfitta del diavolo in questa casa, in questa famiglia. Signore, eu posso dichiarare nel nome di Gesù la sconfitta, meu Signore, dell'anticristo in questo mondo. Manifesta a tua gloria, risgattando, Signore, tutti coloro che devono essere salvati, em nome di Jesus Cristo, em nome di Jesus Cristo. Ori canta laba, xandaraba, canta labasteia. Ai, declamas turi, mi canta la basteia. Abre, Senhor, le catarata del cielo, meu Senhor, versa tanta benedizione che noi non avremo spazio dove riporla. Visita tutti i malati, meu Senhor, coloro che si trovano in ospitali per fare un intervento chirurgo o per fare un esame, coloro que estão, Senhor, em uma terapia intensiva, meu Deus, parente dei nostri fratelli, per fé di noi, Senhor, preghiamo, perché sappiamo che o Senhor può fare ogni cosa, puoi liberare, puoi guarire, perché le scritture stesso, nel libro di Ebrei, nel capitolo 6, dice che noi non abbiamo un sacerdote che non può simpatizzare con le nostre malattie, con le nostre debolezze, perché lui tutto ha sofferto, alleluia, portando nebbia assuri, mi canta la basteia, il cattiverio della sofferenza, Senhor, Dio eterno, eu ti lodo, ti glorifico e ti do il benvenuto in mezzo a noi. Vieni Spirito di Dio, vieni dai quattro angoli della terra, vieni dai quattro venti e soffia, soffia, soffia a tua potência, soffia la tua grazia, soffia, Senhor, a tua unzione, soffia in questo momento, meu Dio, ogni sorte di benedizioni sopra il tuo popolo in nome di Jesus Cristo. Sim, meu Dio, eu me sento, alleluia, motivado dal tuo spirito, sento un'unzione soprannaturale alla distância, meu Dio, visita i miei fratelli, rinnovando la fede, incoraggiando, Senhor, i tuoi figli, pela glória, Senhor, del tuo santo nome. Incoraggia la tua chiesa, incoraggia, Padre, tutti coloro, Senhor, che stanno, oh Dio, demotivati, che stanno abbattuti, magari tristi, angustiati, Senhor, pieno di ansia, pieno di paura. C'è potenza nel prezioso sangue di Jesus Cristo a larga distância, meu Dio, laddove c'è questa persona che sta in grandi sofferenze, sentindo dolori, meu Dio, in tutto il corpo. Guaridori del corpo, guaridori dell'anima, a larga distância ti chiedo, Senhor, opera, meu Dio, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor, estende le tue mani, libera-te, ó Senhor, da tutti gli spiriti immundo, principati, potestà dell'aria, dominatori di tenebre, spirito immundo nei luoghi celesti, ti prego di liberarti, ó Senhor, dai lacci dell'uccelladori, em nome di Jesus Cristo. Senhor, abre le catarata del cielo, versa su di noi tanta benedizione che noi non avremo spazio dove riporla. Senhor, guidaci per mezzo del tuo Spirito Santo, guidaci, Senhor, per mezzo del tuo Spirito. La mande canta la massuri, mi canta la basteia, ori mi canta la iarebia, la massuri, canta la bassu, e mi anda la manai, ori mi canta la basteia, ori mi anda la bascene, mi canta la manai, ne mi canta la bassu, ori ripa la bassu.
E me canta la basteia, viene Espírito Santo, vieni dai quadriangoli della terra e soffia la tua potência sul tuo popolo, a coloro che credono, meu Senhor, manifesta questa gloria, rivestindoti, Senhor, di potenza, Senhor, benedici questa intera famiglia, benedici, Senhor, il matrimonio dei miei fratelli, benedici i loro figli Senhor, alcoolizati, filhi che sono drogati, filhi che stanno, meu Senhor, in mezzo, meu Senhor, la prostituizione, meu Senhor, filhi che stanno, meu Senhor, nel gioco, libera quest'uomo, questa donna, libera, Padre, questa famiglia, per amor del tuo nome, per amor della tua parola, ti prego, meu Senhor, per amor del tuo nome, ó Dio, manifesta a tua glória, manifesta, Senhor, del tuo Spirito Santo, siamo, Senhor, in preghiera davanti ao tuo trono, eu rifiuto, Senhor, la malattia, eu rifiuto, meu Senhor, le azioni dei demoni dell'inferno, noi rifiutiamo, Senhor, ogni riti satanici, ogni rito umani, noi rifiutiamo ogni preghiera contraria, preghiera fatta, meu Senhor, ai santi, preghiera, meu Dio, che fanno, meu Senhor, ai santi, per noi, per la nostra famiglia, per il tuo popolo, noi rifiutiamo, disassociamo, divorciamo, Senhor, da qualunque rito satanici, invocazioni ai demoni, eu rifiuto em nome de Jesus Cristo, perché il tuo nome sia glorificado. Padre, eu te inalço, te glorifico e te ringrazio, Senhor, per questo momento di cui siamo davanti alla tua presenza, Senhor. Ó Dio, apri le catarate del cielo, versa su di noi tanta benedizione che noi non avremo spazio dove riporla. Padre, restaura la nostra salute, ripristina la nostra salute, benedici, Padre, il tuo popolo, meu Senhor, concedendo a loro la fede, la grazia, che attraverso il nostro digiuno, la nostra preghiera, siano abbattuto le forze dell'inferno. Benedici, Senhor, questa programmazione, incontro con Dio, e canta la baia, incontro con Cristo. Benedici, iniziando la giornata, parlando con Dio, mettendo Dio al primo posto. Guida i miei fratelli, dacci protezione, meu Senhor, proteggiti dai divoratori, devastatori, distruttori, proteggiti, oh Dio, da ogni spirito, da ogni principe dell'inferno, principe della morte, delle malattie. Senhor, custodici mia moglie, la mia suocera, le mie figlie, meu Senhor, custodici la mia madre, le mie sorelle, cugnati, meu Senhor, custodisci la tua chiesa, i tuoi servi che in questa mattina stanno pregando insieme a noi, Signore, ovunque siano i miei fratelli, che a tua grazia, che a tua benedizione possa visitare ognuno di loro. Signore, dai la forza ai miei fratelli di santificare la propria vita, mio Signore, e entrare in battaglia nel nome di Jesus Cristo. Oh Dio, cria in me un cuore puro e rinnova in me un spirito saldo, libera la mente dei miei fratelli da ogni paura, libera, meu Senhor, la mente, il cuore, meu Senhor, alleluia, di quelli, meu Senhor, che si sentono abbattuti, deboli, Senhor, nella fede, quanti sono scoraggiati, meu Senhor, io ti prego, apri le catarate del cielo e versa su di noi tanta benedizione che noi non avremo spazio dove riporla. Eu rifiuto, Senhor, qualunque azione dell'avversario, eu rifiuto, meu Senhor, qualunque azione dell'avversario, in nome di Jesus Cristo. Lodi, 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 lodi a te, Senhor, meu Dio eterno. Ti ringrazio, Senhor, ti ringrazio con tutto il mio cuore per questa mattina e prego, Senhor, per la famiglia dei miei fratelli, prego per coloro che stanno disoccupati, che hanno bisogno di una porta di lavoro. Prego, meu Senhor, per coloro che si trovano, meu Senhor, in disagio economici o magari depresso con pensieri di suicidio, Senhor, o arrabbiati, meu Dio, con pensieri, meu Dio, di omicidio. Libera il cuore di quest'uomo, di questa donna, Senhor, di questi giovani. Liberati, Senhor, spezza tutti i lacci degli uccelladori e in nome di Jesus Cristo.
Cristo. Ti ringrazio, Signore, per la manifestazione del tuo Spirito. Ti ringrazio, Signore, di essere con noi. Ti ringrazio, mio Dio, per la tua benedizione, Padre, di questa programmazione. Alleluia, che il Signore possa inviare i tuoi angeli in ogni casa, in ogni famiglia, mio Signore, benedendo il matrimonio di quest'uomo, di questa donna che sono in guerra, mio Signore. Dio eterno, visita in questi momenti, Signore. Ai decanta la bassuri mi canta la basteia, ili mi ande haia le biassuri candalai, malamando fassiri mi canta la basteia, abatturi mi canta la mandaga sciudechere me caia. Visita questi matrimoni, mio Dio, ti prego di annientare le forze dell'inferno. Orica la bassuri mi canta la basteia, aiuta le mie sorelle a essere sagge, i miei fratelli a essere saggi, Signore. Dare, mio Dio, pane e acqua per i loro inimici, mio Signore, perché il nemico sia, mio Signore, sconfitto nella loro vita, nei loro matrimonio. Padre, in questa mattina parla, Signore, metti le tue parole sulle mie labbra, perché il tuo popolo possa essere alimentato, mio Signore, perché il tuo popolo, mio Signore, sia incoraggiato. Signore, ti prego di dare insegnamento profondo a ciascuno di noi, perché in questa mattina so che il Signore insegnerà e darà loro strategia di come agire, mio Signore, nel mondo spirituale. Viene, Spirito di Dio, e dai saggezza, sapienza, intelligenza, abilità al tuo popolo, Signore, a coloro che temono il tuo nome. Padre, ci prego in questa mattina, Signore, dai saggezza alla tua chiesa, ai tuoi figli. E malabashanda rabacaia nebbia suri mi canda labasuri mi anderraia, demanda labashanda rabacaia nebbia su. Signore, riempiti di Spirito Santo e benedici il tuo popolo, Signore. Ti prego di benedire quelli che sono più sprovveduti, le vedove, gli orfani, i bambini, Signore, che non sanno lamentare dei suoi dolori, ragazzi che sono autistici e sono disabili, e che questa mamma ha dei figli gemelli malati, Signore. Dio eterno, acalma la tempesta in questa famiglia, in questa casa. Quanti hanno figli grandi, figli, meu Signore, che sono autistici, disabili, figli, meu Signore, oh Dio, che sono, meu Dio, molto malati. Visita in questi momenti anche quegli anziani che sono anziani di giorni, Signore, e stanno su un letto di malattia, che non parlano, non vedono, non ascoltano, mio Signore, e che stanno compiendo i loro giorni di vita sulla terra. Prego anche per loro, Signore, per gli anziani malati che stanno in sofferenza, affrontando delle malattie importanti. Padre, ti prego per coloro che soffrono con la colonna, con la spalla. Signore, ti prego per quelli che sono, mio Dio, malati, ne cai, ne mandalai. Visita in questi momenti, Signore, tutti coloro, Padre, che hanno una malattia che la scienza medica non può fare più niente. Tutto è possibile a coloro che credono. E nel nome di Gesù, noi, Signore, dichiariamo la tua parola. Nel nome di Gesù, Signore, ti benediciamo, perché siamo sicuri, Signore, della tua infinita misericordia. Invia i tuoi angeli, mio Dio, a fare guerra, battaglia per me, per i miei fratelli, per coloro che ci temono, per coloro che sono in questa trasmissione, mio Dio, ovunque siano toccati divinamente per le tue mani. Ti ringrazio, mio Signore. Visita il governo italiano, presidenti della Repubblica, visita i ministri, mio Signore. Libera, Signore, questi uomini dalla corruzione, dalla menzogna di Satana.
dalla menzogna degli uomini, libera loro dal patto con l'alta magia, libera, Signore, oh Dio, questi mondo dall'inganno, benedici questi governo, dando a loro la guida, Signore, necessaria, benedici l'Italia, libera l'Italia dalla corruzione, dalla menzogna, dall'occulto, libera da ogni peccato, mio Signore, stendi le tue mani per questa nazione, Signore, tu hai potere di salvare uomini, donne, bambini, adolescenti, giovani, anziani, tu hai potere di salvare i neonati, libera, Signore, questa nazione dalla miseria, dalla guerra, dalla fame, Dio eterno, che le tue mani si estesa, sgrida, Signore, abbatti il divoratore. Eu dichiaro em nome di Jesus Cristo una guerra nel mondo spirituale, ti prego di visitare, oh Dio, quello che sono più sprovveduto, quello che si trovano in carcere, mio Signore, quello che, oh Dio, sono stranieri venuti dai paesi di guerra, di fame, Signore, coloro che stanno, mio Dio, in un centro di accoglienza, Padre Santo, coloro che stanno nella povertà, Signore, ci sono 3 milioni di italiani nella povertà, Signore, ci sono, oh Dio, persone, Padre, che non hanno da mangiare, oh Dio, in un tempo come questo, mentre le nazioni spendono miliardi di soldi per la guerra, per ammazzare il proprio prossimo, i simili connazionali, mio Signore, fa giustizia in questa terra, mio Signore, quando milioni di dollari, milioni di euro vengono sprecati ogni giorno per alimentare la guerra, alimentare, mio Dio, la malvagità, Signori, ci sono 3 milioni solo in Italia di italiani, Signore, che stanno, mio Dio, morendo di fame, mio Signore, Dio eterno, Padre, ci chiedo, Signore, intervieni anche per questi italiani, mio Signore, perdonando i loro peccati, perché tutto ciò che l'uomo semina, questo raccogli, per amor del tuo nome, mio Dio, dai protezioni a noi, alla nostra casa, alla nostra famiglia, stendi le tue mani, mio Signore, manifestando a tua gloria, benedici, Padre, alleluia, ognuno di noi, benedici, Padre, questa terra, mio Signore, dove ci troviamo, usa di misericordia, prendi cura della tua chiesa, prendi cura dei tuoi servi, delle tue serve, Signore, tu mi hai messo qui per pregare, per intercedere, mio Dio, vogliamo benedire anche il proprietario di queste reti sociali, che il Signore possa, mio Dio, salvare tutti gli uomini, perché questa è la tua volontà, che si faccia intercessioni, supplica, preghiera per tutti coloro che sono in autorità, perché possiamo menare una vita quieta e tranquilla. Dio eterno, eu alzo la mia voce davanti al tuo trono insieme alle mie mani e ti dico, Signore, dai ascolto a questa preghiera, salvando le famiglie disagiate, oppresse, famiglie che stanno in guerra, mio Signore. Eu te prego em nome de Jesus, salva i giovani, quello che stanno, mio Signore, oppresso dalla tecnologia avanzata, quanto si trovano nei giochi, bambini, adolescenti che stanno depressi, mio Dio, dominato dagli spiriti immondi, ti prego, spezza ogni maledizione ereditaria, familiari e nazionali, maledizioni nazionali, per il peccato degli antenati di questa nazione, per il peccato del governo, mio Signore, ci sono maledizioni, oh Dio, nazionali, maledizioni, mio Dio, ecclesiastica, maledizioni, mio Dio, della religione, ti prego, mio Signore, spezza ogni maledizione in questa nazione, eu mi disassocio, eu mi divorzio, mio Signore, da qualunque maledizione, vattene, Satana, em nome de Jesus, em nome de Jesus, Senhor, che siano annientado, Beelzebù, Asmodeu, em questa nazione, Alaque, Lucífero, Senhor, que o Senhor possa annientare, oh Dio,
Baal e tutti, meu Senhor, i principi dell'inferno in questa nazione, em nome di Jesus Cristo, dando protezione, meu Senhor, alle mie figlie, custodindo la loro vida, la loro mente, meu Dio, la loro salute. Ai di candere mi caia nebbia suri mi anderraia nebbia nai, demanda la basciandara bacaia, batizza col tuo Spirito Santo in questa mattina, oh Dio, visita i miei fratelli che tra poco devono andare alla in un camion, là dove sono i miei fratelli, meu Senhor, in questi momenti ti chiedo, visita loro, Senhor, e dai benedizioni a ciascuno di loro, secondo a tua infinita misericordia. Padre, io ti lodo, ti glorifico, ti innalzo e ti ringrazio, Signore, per questa mattina. Tante cose avrei da chiedere, da dire, aggiungi il resto, Signore, perché la vittoria è nostra, e in nome di Gesù, colui che è il benedetto in eterno. Amen. Amém e amém. Benedizioni a voi che siete entrati dopo l'inizio di questa trasmissione. Grazie di essere con noi. Santa e gloriosa pace di nostro Signore e Salvador Jesus Cristo, del vostro fratello Aldemir Santos. È meraviglioso stare nella presenza del Signore. Eu vi invito in questo momento di sentire e di cantare insieme a noi un cantico di adorazione ao nostro Dio nel nome di Gesù. Desiderosi di te, siamo giunti qui, credendo e fermando la tua fedeltà. Un solo amore dei cuori uniti onorano te stamattina, perché sei stato per primo a giungere qui. Uniti col mio amore in sicurtà, certo che la mia gloria su voi sarà. Ogni problema, ogni dubbio, dolore, i pesi del vostro cuore, metteteli ai piedi miei, io vi risponderò. Vi benedirò e vi riempirò di pace il cuore, vi darò ogni cosa nel nome di Gesù, e nel suo santo nome io vi guarderò per l'eternità. Lodi ao nome di Gesù Cristo. È meraviglioso poter essere insieme a voi. Vogliamo ascoltare una testimonianza per edificare la nostra fede. Pace. Volevo dare la mia testimonianza per quello che di bello mi è accaduto durante la preghiera di liberazione nella chiesa con il pastore Aldemir. Per la prima volta sono andata in chiesa
dal pastor Aldemir ne avevo tanto sentito parlare da mia sorella e alcune persone che frequentano la chiesa, e ho sentito un bisogno di andare in questa chiesa come un qualcosa che ti attrae, come qualcosa mi spingesse ad andare. E niente, per la prima volta sono andata circa un mesetto fa a pregare nella chiesa col pastore, e durante la preghiera di liberazione sentivo dentro di me che qualcosa stesse cambiando, stesse muovendosi, nel senso che quell'angoscia, quella rabbia, quella sensazione di tristezza, di insoddisfazione, di malinconia, si stessero spostando dentro di me. E mentre il pastore pregava, io sentivo il mio corpo che si muoveva, non essendo comandato da me, come se oscillava da solo, e dentro di me sentivo piano piano entrare un senso di pace, di tranquillità, di serenità. E così dagli occhi mi uscivano le lacrime, così io piangevo non controllando le mie lacrime, però erano lacrime di liberazione, al che il pastore poi mi ha chiamata e mi ha, mi ha fatto delle preghiere, abbiamo pregato, mi ha- mi ha- mi ha liberata, mi ha fatto delle preghiere di liberazione, ed io piano piano sentivo che il mio corpo si abbandonava, mi sentivo così leggera che non riuscivo a muovere le braccia, come se stessi fluttuando su una nuvola. Ebbene, poi dopo poco mi sono trovata seduta su una sedia, io ero all'impiedi quando tutto ciò stava avvenendo, e dentro di me ho avuto una sensazione di pace, di serenità. Mentre il pastore pregava per me, io sentivo come se dentro di me ci fosse dell'aria sporca, dell'aria negativa che uscisse fuori, che usciva fuori da me, che usciva fuori dalla mia bocca, e nello stesso tempo sentivo entrare una sensazione di pace, come se stessi bevendo dell'acqua fresca che mirorava il cuore, che mirorava l'anima, lo spirito, e io di questo ne volevo fare testimonianza con tutti, e ho avuto una bella liberazione, e il Signore Gesù è entrato in me quella sera, e ci rimarrà, e io voglio continuare a pregare e continuare ad andare in chiesa, e ringrazio tutti i fratelli che quella sera mi sono stati vicino, ma in particolare il pastore Aldemir, che ha fatto sì che ciò avvenisse. Grazie per l'ascolto e pace, pace a tutti. Grazie a te, sorella Raffaella, santa pace anche a te, la tua casa, per la tua testemunhanza. Era la prima volta che questa sorella, che stava in sofferenza, che stava oppressa e anche posseduta dai spiriti imundi, ma come è scritto che il Signore ci ha dato l'autorità, dicendo a coloro che credono nel mio nome, imporranno le mani sugli ammalati, scacceranno i demoni. E quindi nell'autorità di Cristo, questa sorella che stava così oppressa dal diavolo, perché quando lei dice, quando il pastore mi chiamò davanti, impose le mani, io sentì di aria sporca uscire dalla mia bocca. Nella verità erano spiriti immundi che aveva posseduto il suo corpo, e sentì in quel momento una grande liberazione. È vero, lei stava in piedi, poi si trova seduta, perché quando noi realizziamo liberazioni e che gli spiriti immondi escono dal corpo di una persona, le persone tendono subito a indebolirsi.
come se non riuscisse a gestire il proprio corpo, perché erano dominate da questi spiriti immondi. E la sua testimonianza ti fa capire o quanto Gesù ti ama, e quanto Gesù ti vuole bene. Lei dice, è stata la prima volta che era andata, era attratta, invitata da tante persone che mi dicevano di questa comunità. Infatti noi siamo un popolo semplice, uomini semplici che Dio si utilizza per liberare, per guarire, per realizzare la sua volontà. Nulla dipende da noi, ma tutto dipende dalla mano di Dio. Ciò che è impossibile alla scienza medica è possibile a Dio. Ciò che non può fare l'uomo può fare Dio. E io ringrazio il Signore per la tua liberazione, sorella Raffaella, e anche per la tua testimonianza che sta onorando Dio. Tu stai elevando il nome di Jesus Cristo con un gesto di gratitudine per quello che Dio ha fatto per te. E vogliamo sigillare questa tua benedizione. E oggi io voglio approfittare anche per farvi capire. Pastori, come è che una persona ha possessione? Come è che una persona ha vessazioni? Come è che i demoni entrano nel corpo di una persona? Oggi vi darò istruzioni, come è che gli spiriti cercano di distruggere le famiglie. Parleremo di questo, ma prima io prego per la sorella Raffaella. Padre, ti ringrazio in nome di Gesù Cristo. Benedico a sorella Raffaella, sigillando su di lei questa liberazione concessa dalla tua mano, perché il potere è in te. Noi siamo soltanto un canale, un tramite tra gli uomini e te. Tu ci servi delle nostre mani, dei nostri occhi, della nostra bocca, dei nostri orecchi, dei nostri pensieri. Tu ti servi del nostro intero corpo per attraversarci per mezzo di noi e benedire coloro che tu vuoi benedire, coloro che tu vuoi guarire. Io ti ringrazio perché questa donna era la prima volta che veniva nella nostra comunità e fu toccata divinamente per le tue mani. Ecco, e oggi lei può raccontare quello che gli succedeva. Lei sentiva gli spiriti che uscivano dalla sua bocca come un'aria sporca, ma dopo che uscì questi spiriti immondi, lei sentì la tua benedizione che entrava. Soltanto tu, Signore, che hai vinto in quelli Calvario l'inferno e che puoi concedere ogni sorta di benedizione. Sigilla su Raffaella e benedici tutti coloro che mi ascoltano, che mi ascolteranno più tardi. Che a tua mano sia estesa anche per coloro che si sentono posseduti, indemoniati, che stanno sendo trabalhati nella salute, trabalhati nella mente. C'è potenza nel prezioso sangue di Gesù. Vattene, Satana, esci in nome di Gesù. Ora per la potenza che ha nel sangue di Gesù. Libera le persone contaminate con alimenti, contaminate con riti, preghiera, mio Dio, offerta, richiesta a Satana di opprimere questa famiglia, questa casa. Te lo chiedo in nome di Gesù, colui che è il benedetto in eterno, conferma un miracolo na vida dei miei fratelli, liberando ognuno di noi dalle potestà dell'aria, dominatori di tenebre, spiriti immundo nei luoghi celesti, ma principalmente dai principati, divoratori, devastatori, distruttori. Liberati, o Signore, custodisci il tuo popolo giorno dopo giorno e fortifica in questi nuovo giorno, nel nome di Gesù, colui che è il benedetto in eterno. Amen, amen e amen. Lodiamo il Signore con un altro cantico per la gloria del suo nome.
giorno dopo giorno, vivi appieno i tuoi momenti e tempo dopo tempo resteranno solo frammenti della tua inutile vita, sai, ne resterà solo un'ombra che nel buio di questo mondo svanirà. E allora volgi il tuo sguardo su mille altre passioni, ma la realtà ti sconvolge, raccogli solo illusioni e disperato t'arrendi, hai solo dubbi e dolori e non ti stanchi mai di vagare in questo mondo che non dà pace, sai, ti tormenta intensamente. Accostati anche tu al grande amore di Gesù, per certo cambierai se davvero lo vorrai. Giorno dopo giorno vivi bene col Signore, tempo dopo tempo ti completi nel suo amore e tante prove verranno, sai, ma non ti abbatteranno perché sei forte soltanto con Gesù. E adesso sai che sei una nuova persona, se nel domani tuo c'è preparata un'alba nuova, non è timore più, adesso vivi con Gesù, che ti aiuterà a realizzare felicità, e non ti stanchi mai. Accostati anche tu al grande amore di Gesù, egli ti aiuterà a realizzare felicità. E in questo momento noi vogliamo insieme a voi studiare la parola del Signore. Ho un messaggio per voi per aiutare le coppie, aiutare tante famiglie. A volte basta poco per poter vincere il diavolo. Quando noi non conosciamo la parola di Dio, quando non la leggiamo in fondo, a volte noi perdiamo figli, matrimonio, lavoro, perdiamo la salute, quando bastava poco per essere libero da ogni male. Ma io voglio oggi parlare di una forma che vi posso farvi capire come funziona il combattimento nel mondo spirituale, visto che questa settimana io già ho parlato tantissimo delle classi di demoni e vogliamo parlare di una forma oggi come agiscono i demoni nel mondo spirituale. Aprite le vostre Bibbie nel libro di Ebrei, capitolo 2, verso 15, per la gloria del Signore. Libro di Ebrei, capitolo 2, il versetto 15, per la gloria del nostro Dio, che dice così: benedetto sia il Signore che ci dà vittoria. Leggiamo Ebrei 14 meglio, così comprendiamo. Perché dunque i figli hanno
in comune la carne e il sangue. Similmente, anche ele ebbe in comune le stesse cose, per distruggere mediante la sua morte colui che ha l'imperio della morte, cioè il diavolo, e liberare tutti quelli che per timore della morte erano tenuti in schiavitù per tutta la loro vita. Benedetto sia il nome di Gesù. Eu parto da questi due versetti per farvi capire la opera redentoria del Calvario. Ho messo oggi un tema che la battaglia è vinta, ma non è finita. E perché ho messo questi temi? Perché proprio le scritture dichiara la vittoria del Calvario, la vittoria di Cristo per me e per voi. Ciò che era per noi impossibile. Venne Gesù, quando la scrittura dice che i figli hanno in comune la carne e il sangue. Siamo fatti di corpo, di anima e di spirito. Siamo uguali come esseri umani, abbiamo queste cose in comune. Similmente, anche egli ebbe in comune le stesse cose. Quando Jesus Cristo. Gesù venne in questo mondo identificando con tutti noi esseri umani, con le nostre stesse nature ferite dal peccato, con la stessa natura fragile. Gesù venne in questo mondo in un piano di salvezza per tutta la umanità, e anche egli ebbe in comune le stesse cose che abbiamo, per distruggere nella sua carne, mediante la sua morte, colui che aveva l'imperio della morte, colui che aveva introdotto la morte spirituale e di conseguenza quella fisica in tutti gli esseri umani. Gesù venne per distruggere questi poteri, per annientare l'inferno, annientare tutti i demoni. Oggi in Gesù abbiamo la liberazione, come dice l'Apostolo. Gesù è venuto apposto per portare a ciascuno di noi questa liberazione. Quando dice per liberare tutti coloro che per timore della morte erano tenuti in schiavitù per tutta la loro vita. Guardate che Gesù vince una battaglia in quelli Calvari. In quelli Calvari il Signore porta la schiavitù che era destinata a tutti gli uomini che abitano sulla terra. Lui riesce a distruggere le opere del diavolo, facendo sì con che attraverso la sua morte fosse un trionfo completo, perché nulla fosse mancante in noi. E con lui Dio ha vivificato voi, quando eravamo morti nei peccati. Per mezzo di lui, cioè Gesù Cristo, Dio ha vivificato la nostra comunione, la nostra vita, riconciliandoci con Dio, che eravate morti nei peccati e nella incircuncisione della carne, perdonandovi tutti i peccati. E sempre Gesù ha annientato il documento fatto di ordinamento che era contro di noi, era inimico, ha tolto di mezzo, inghiottando nella croce. Avendo quindi spogliato le potestà e principati, ne ha fatto un pubblico spettacolo, trionfando su di loro e in lui. Quindi Gesù compì la legge di Mosè, ha tolto di mezzo era della legge, la dispensazione della legge, adempindo ogni cosa in se stesso, un documento
que era contro di noi. Ma non solo qui, non finisce qui. Ele porta la dispensazione della grazia nella sua morte, avendo quindi spogliato le potestà e i principati, abbattendo il diavolo, Satana, l'anticristo, l'uomo del peccato, abbattendo ne ha fatto un pubblico spettacolo, trionfando su di loro in lui. Seduto a destra del Padre, oggi intercede per noi. Il titolo, quando io dico la battaglia è vinta e non è finita. E non è finita, pastore? Perché i demoni sono già sentenziati, ma non ancora condannati. Ancora hanno piena libertà di agire con il loro scopo di malvagità. La Bibbia ti dice: sottomettetevi a Dio, resistite al diavolo e dele fuggirà da voi. È perché questi inimigo di ciascuno di noi, cioè il diavolo, ancora ha la piena libertà di agire in mezzo alle nazioni. Quindi abbiamo a che fare con un avversario che non ha pietà di nessuno. Sottomettetevi dunque a Dio, resistite al diavolo e dele fuggirà da voi. Vogliamo entrare in profondità in questa mattina. Innanzitutto dobbiamo imparare a sottomettere a Dio, cioè significa che dobbiamo chinarsi il nostro capo davanti a Lui e essere disposto ad ascoltarlo e ubbidirgli. Non dobbiamo essere orgogliosi, ostinati, ma di animo docili e anche contrito. Dobbiamo resistere il diavolo, chiudere le orecchie e non dare ascolto alle sue bugie, alle sue menzogne, chiudere gli occhi e non guardare ciò che lui ci presenta in questo mondo, e chiudere anche il cuore per non desiderare le sue tentazioni, mettendo al di sopra di noi la parola di Dio, usando le scritture che è la spada, l'elmo dello spirito per allontanare il diavolo dalla nostra vita. Se resistiamo lui, le scritture sta dicendo, egli fuggirà da noi. Dio vuole che possiamo essere forti nello spirito, perché le scritture stesso ti dice che noi lo abbiamo vinto. Noi sappiamo che siamo da Dio e che tutto il mondo giace nel maligno. Sappiamo di questo, ma sappiamo anche, gloria a Dio, ma noi sappiamo che il Figlio di Dio è venuto e ci ha dato intendimento affinché conosciamo con Lui che è il siamo nel vero, nel suo Figlio Gesù. Questo è il vero Dio e la vita eterna. Chiunque commette il peccato è dal diavolo, perché pecca dal principio. Per questo si è manifestato il Figlio di Dio per distruggere le opere del diavolo. E altresì io ti dico che tu sei Pedro, e sopra questa roccia lo edificherò la mia chiesa, e le porte dell'inferno non potranno vincere, insegnando loro di osservare tutte le cose che io vi ho comandato. Ecco, io sono con voi tutti i giorni fino alla fine dell'età presente. Noi notiamo che la parola di Dio ci parla e ci fa capire la grazia che Dio ha allargito alla Chiesa, proprio perché possiamo vincere le azioni del diavolo. Sebbene tutta la protesa ad offendere Dio e da danneggiare l'uomo è tuttavia controllata dal potere divino. Sebbene il nemico che cerca di utilizzare, esercitare l'uomo nella virtù e di aumentare così l'uomo
nel pecado, usare le virtù dell'uomo per essere strumento di peccato. Quindi dobbiamo permettere con che lo Spirito Santo possa controllare la nostra vita, perché Dio è nel controllo. Possiamo lasciare con che il potere divino possa utilizzare le nostre virtù per aumentare così lo splendore della sua gloria divina in noi, affinché il nemico stia a larga di noi. Il demonio non danneggia l'uomo tanto quanto vorrebbe. Il diavolo ti voleva vederci morto, mangiarti vivo, ma non lo può fare, ma solo fin dove la provvidenza divina gli permette, gli consente, al fine di provare l'uomo nella virtù e condurlo proprio a quella salvezza che il demonio non vorrebbe che nessuno di noi ottenesse. Satana invece gode oggi di una maggiore libertà di nascere, se è l'uomo stesso che con il suo peccato gli lascia lo spazio per agire. Quando la scrittura dice in Efesini nel capitolo 4 verso 27, dice proprio così: non date luogo al diavolo. La forza di Satana, ela sta proprio nel peccato, ela sta proprio nella disobbedienza all'Evangelo di Cristo. Quando noi non siamo attenti nella scrittura, il nemico ci fa cotto e crudo. Ele passa a avere una certa legalità nella nostra vita. Se la scrittura sta dicendo non date luogo al diavolo, vuol dire che Satana è un opportunista. Ele aspetta di noi, credenti o non credenti, un spazio per poter entrare nella nostra vita. Il purché non abbia questo spazio, lui cerca di provare, di tentare una apertura nella nostra vita. Ci sono molte persone che soffrono di vessazioni. Tu dirai: pastori, cosa è la vessazione? Vessazione, fratelli, è il maltrattamento di continuo. Quando il nemico non trova spazio nella nostra vita, nella nostra famiglia, nei nostri figli, nel matrimonio, il diavolo cerca di farti essere maltrattato da continuo, per mezzo delle persone irascibili, ignoranti, per mezzo delle persone orgogliose, sui soggetti che hanno un carattere più debole, molte volte vengono maltrattati. Come è che il diavolo entra nella vita di una persona? Ele ha bisogno di libertà, è un spirito. Ele ha bisogno di una legalità, un diritto legale per poter entrare nella vita di una persona. La vessazione, ela può essere in famiglia, tra le mura domestiche, quando un marito cerca di usare di autorità, di tanta aggressione fisica, verbali. Questo significa vessazioni, maltrattamento tali che le persone si indeboliscono. Anche il governo tante volte porta maltrattamento nella nazione. Il governo del mondo tante volte, laddove non c'è la democrazia, il rispetto altrui dei connazionali, il governo può portare maltrattamento, indirettamente o direttamente, facendo le persone indebolire a tal punto di se stesso la propria identità. Il governo può essere parte dell'strumento di vessazione, facendo i loro connazionali
indebolire a tal punto di passare la fame. Oggi in Italia abbiamo 3 milioni. I dati, le statistiche in Italia che passano la fame. Ogni giorno aumenta le persone che vanno in ricerca di cibo, le associazioni che possono offrire un piatto caldo. Queste persone non hanno più la dignità. La vessazione ela può essere in un matrimonio, come vi ho detto, un marito violento, che maltratta i figli, che maltratta la moglie, i soggetti più deboli. La vessazione può essere attraverso l'area lavorativa di un datore di lavoro cattivo, dei colleghi che sono intorno. E la vessazione ela viene attraverso l'aggressione verbale, minaccia e molte volte aggressione fisica i soggetti più deboli. E questo è lì che le persone possono cominciare a indebolirsi. La vessazione è una iniziativa del diavolo per poter avere una apertura, per poter entrare nelle persone. Dalla vessazione passa alla ossessione. La ossessione, le persone cominciano a vedere tutto è sbagliato. E questo è una delle cose, fratelli, che noi dobbiamo fare molta attenzione. Perché quante persone e tante volte vengono possedute dai spiriti immondi, perché è questo che il diavolo cerca di fare. Cerca di fare sì con che le persone possano avere questi atteggiamenti così terribili di essere possedute e cominciare a essere ossessiva. Nessuno mi ama, nessuno mi vuole, sto malissimo. E la persona vai entrando in una sorta di ossessione finché non viene posseduta. Finché il diavolo non riesce, perché l'intento di Satana, prima di tutto, è di dominare la mente dell'essere umano, perché dominando la mente lui può entrare nel corpo. Quando il diavolo chiese di toccare in Giobbe, Satana voleva provare che Giobbe era fedele a Dio per quello che Dio gli dava. Lo circondava di protezioni, di benedizioni. E Dio permise Satana toccare in Giobbe perché conosceva Giobbe e voleva provare a Satana che non era così. Giobbe era fedele a Dio non per quello che Dio gli faceva, ma per quello che Dio era Signore di Giobbe. Era il suo liberatore, il suo giudice, il suo avvocato, il suo medico. Quando il diavolo chiese a Dio, Dio gli permise, ma gli vetò una cosa: deve toccare nel suo intelletto, nella sua ragione. Lui deve stare in piena coscienza. Quindi il diavolo poteva toccare in tutto, ma non poteva toccare nella sua anima. Il diavolo ha questi spazi e li cerca di toccare proprio nella nostra anima, nella nostra ragione, perché ti deve fare essere ossessionato che sei malato, che sei nato per soffrire, che tutto quello che fai non va bene, e comincia a indebolirti per poter prima entrare nella tua mente. E che cosa fa il diavolo? Getta dardi infocati. A che cosa? A che scopo? Di trasformare i tuoi pensieri nei suoi pensieri. Quindi
inimigo comincia a gettare dei pensieri negativi, che il tuo marito non ti ama, che il tuo marito ce l'hai un'altra, che la tua moglie ti ha tradito, che i tuoi figli non ti amano, che la tua famiglia è contro di te. Queste sono tutte ossessioni di cui il nemico cerca di trasformare i tuoi pensieri nei suoi e farti credere che sono i tuoi pensieri. Magari che il tuo marito è arrabbiato con te, che la tua moglie è arrabbiata con te, infine. Lui comincia a mettere ossessioni ogni giorno, tra le coppie, tra i figli, i genitori. E quando noi non percepiamo questo, mano a mano, piano pianino, il nemico non solo fa questo in famiglia, ma farà alla scuola, nella mente dei ragazzini, farà tramite un film. Il diavolo cercherà di tutto per farti essere ossessionato dalle cose della carne, dal peccato, infine per indebolirci, per avere un'apertura nella tua vita. Quando le scritture, per mezzo dell'Apostolo Paolo, ti dice proprio così: del resto, fratelli miei, fortificati nel Signore e nella forza della sua potenza, rivestiti dell'intera armatura di Dio per poter rimanere rito e saldi contro l'insidia del diavolo. Perché il nostro combattimento non è contro sangue e carne, ma contro i principati, contro le potestà, contro i dominatori del mondo di tenebre di questa età, contro gli spiriti malvagi nei luoghi celesti. Perciò prendete l'intera armatura di Dio affinché possiate resistere nel giorno malvagio e restare rito in piedi dopo aver compiuto tutto questo. E poi ancora nel verso 16 dice, dice: soprattutto prendendo lo scudo della fede, il quale potete spegnere tutti i dardi infuocati del maligno. Prendete anche l'elmo della salvezza e la spada dello Spirito, che è la parola di Dio. Esiste un'armatura spirituale, proprio perché noi possiamo annientare, neutralizzare le azioni di Satana. In altre parole, questo comandamento rende chiaro che la nostra forza non basta. Noi siamo troppo deboli in noi stessi per vincere i combattimenti che ci sono nel mondo spirituale. A volte crediamo di potercela fare da solo, ma a volte il nostro orgoglio ci inganna e crediamo di essere forti per conto nostro. Infatti Dio ci avverte di questi pericoli, perché l'orgoglio di credere di farti da solo precede la caduta. Quando Paolo dice: chi sta in piedi, guardi di non cadere. A volte la vita va tutto bene e da improvviso la moglie impazzisce, il marito impazzisce, il figlio impazzisce e tu non riesci a capire. Quando accadono queste cose è perché dietro le quinte del mondo, del peccato, il diavolo già lavorava da molto tempo, già gettava i suoi dardi infuocati. E vi voglio dare un esempio. Questo è un esempio per salvare matrimoni. Quante donne o uomini che a volte guardano il marito di forma diversa, principalmente i matrimoni che già durano alcuni anni. A volte la stanchezza della vita, la stanchezza lavorativa, la stanchezza psicologica, ela tende a battere e anche le abitudini di un matrimonio. Cominciano donne e uomini a sentirsi lontano uno dall'altro,
Non esiste più quel rapporto tra moglie e uomini, ossia moglie e marito. E tante volte cominciano a distanziarsi, perché è questo che il nemico fa, stanca uno e stanca l'altro. E comincia a gettare pensieri di abbandono, pensieri che il marito non ama più, e comincia a sorgere anche discussioni, perché il diavolo si mette in mezzo, la donna guarda il marito di un aspetto diverso, come se stesse irato con lei, come se non volesse avere a che fare con lei, la stessa cosa la moglie. E questo comincia a entrare e dar di infocato. Dalla rabbia comincia a entrare l'orgoglio, legarsi ao suo marito, già non fa più i doveri di donna, né l'uomo fa i doveri dell'uomo. In poche parole, cominciano a non avere rapporto sessuale. Che quando il diavolo riesce a entrare in questi parametri, a formare queste situazioni, allora lavorerà nel cuore di tutti e due, cercherà di preparare le persone per cadere in adulterio, o nel lavoro del marito, o una donna che vai a fare spesa nel supermercato, o nel luogo di abitudini, dal pesce vendoli, o dal fruttivendoli, o da un commercio. E quella donna comincia a essere corteggiata e avere elogio di quello che non fa il suo marito. L'uomo al lavoro, qualche amica farà un avanzo, e questo sarà il sufficiente per illuminare la luce dell'amore spenta tra il matrimonio. Questo che cosa è? Sono orgoglio che il diavolo crea per uno non piegarsi all'altro. Ho fatto un'esperienza settimana scorsa, ogni mercoledì facciamo la consulenza. Ela mi spiegò, mi disse: pastore, il mio matrimonio sta andando a rotolo, io e mio marito ci stiamo distanziando. E io chiesi a lei: sorella, ma tu hai rapporto sessuale con tuo marito? Poco e niente, pastore. Solo lui arriva stanco dal lavoro, questo, quello, altro, e parlo tanto. Io ho detto: io credo che il mio marito non mi ama più. Io ho detto: sorella, vogliamo fare una cosa contraria? Vuoi salvare il tuo matrimonio? Vuoi vedere quanto tuo marito ti ama? Lei: quando tuo marito arriverà dal lavoro arrabbiato, vai di incontro a lui, togli la scarpa del suo piede, dai un abbraccio a lui, prepara quel cibo che lui piace, fai dormire i bambini presto, vai avere un dialogo con lui, vai avere una intimità con lui. E fece una lezione quella sorella. Passato una settimana, lei mi chiamò e disse: pastore, è decaduto tutto quello che ti aveva detto. Ho detto: perché, sorella? L'ho fatto tutto quello che hai detto. Ora mio marito mi cerca, abbiamo rapporto, abbiamo dialogo, è cambiato tutto. Mio marito gioca con i figli, mio marito non sta più nel cellulare, nella televisione. Perché quando noi non siamo poco intelligenti, questo vale per le donne e per gli uomini, noi distruggiamo e perdiamo tutte le cose belle che Dio ci ha dato. Perdiamo la comunione con i figli, perdiamo la comunione con la moglie e col marito, perdiamo la comunione con noi stessi, ci sentiamo vuoto in noi stessi. E queste sono le azioni del diavolo nel mondo spirituale.
Questo vale dire anche ai genitori. Ci sono molti figli che i genitori hanno abbandonato loro stessi nella tecnologia e si sentono stanchi perché manca l'armatura di Dio, perché l'armatura di Dio ela ti fa avere attenzione contro tutta l'insidia del maligno. Manca la grazia, la potenza di Dio. È per questo che molta gente oggi c'è la mente contaminata con ossessioni di morire con malattie, ossessioni, magari vai da un medico, vi do un altro esempio, il medico dice: signora, hai una ernia nello stomaco e è pericolosa. Quella persona da quel momento comincerà a essere atormentata perché il diavolo ti scruta, ele cerca di guardare ogni tuo movimento, gli spiriti stanno sempre in agguato. Da quel momento la persona uscirà dal laboratorio medico preoccupata. Dobbiamo fare analisi, dobbiamo vedere se questa ernia non è di origine maligna o qualunque altro tipo di malattia. Della persona pregare davanti a Dio, il nemico comincerà a gettare i dardi infuocati dicendo: questa è una infermità maligna, tu morirai, non c'è cura. E la persona comincia a entrare in un stato di depressione, anche di ansia, per causa di quella malattia. Ma magari quella malattia era poco e niente, ma diventa una gravità, perché il diavolo, per poter entrare nella tua mente, indebolirti, possedere il tuo corpo e andare dove, pastori? Laddove c'è quella ernia, laddove c'è quella il diavolo cercherà di entrare lì, di possedere quella malattia, che magari era una malattia benigna, che si voleva poco e niente, ma quella malattia diventerà di ordine maligna, perché il diavolo ha riuscito a conquistare la mente, a fare la persona essere ossessiva su una cosa che magari non era niente, e diventerà una cosa grave, che sarà nel mondo spirituale, che nessuna medicina del mondo, nessun medico non ti potrà guarire se non il Signore. Come il diavolo lavora per entrare nella nostra vita, nel nostro corpo, come il diavolo entra nella famiglia per distruggere i figli, ragazzi che sono abbandonati a se stesso perché non c'è più l'amore dei genitori, non c'è più dialogo. Allora i ragazzi vengono abbandonati nella tecnologia, nei videogame, nei giochi, non studiano, non hanno interesse di nulla. E questo è tutto mancanza anche di noi genitori. In prima Corinzi 10:12 dice: chi sta in piedi guarda di non cadere. Parla di fartela per conto tuo, senza intervenire, fare intervenire la grazia di Dio. Abbiamo un potente nemico in Satana, è la nostra stessa carne. Quando Pedro dice queste parole, che sono parole sagge dell'Apostolo Pedro, che dice proprio così: siate sobri, vegliati, perché il vostro avversario, il diavolo, va attorno come un leone ruggente, cercando chi possa divorare. La sede del diavolo è distruggere, è di ammassare. Quindi la prima verità da tenere bene in mente è che noi siamo troppo deboli da solo per resistere nella guerra spirituale in cui ci troviamo. I danni fisici e mentali possono essere tanto. In tal caso è chiaro che l'azione di Satana perde la sua utilità ai fini della salvezza e diventa un grave pericolo per la vita attuale
e pela vida atual e pela vida eterna. Satana daneggiare l'uomo sia nel corpo che nello spirito. Ele arreca dano fisico e di propria iniziativa. E da allora si ha il fenomeno della cosiddetta possessione, ossessione diabolica. Oppure lui arreca danno fisico perché sollecitato anche da qualche persona malintenzionata tramite la stregoneria, la magia nera, che da parte dell'uomo che commette tali azioni, fratelli, costituisce un grave peccato di superstizione. Potete immaginare che nella sua azione contro la dimensione psicofisica della persona, il demonio provoca delle grandi sofferenze psicologiche, ma l'azione è da considerarsi come la più dannosa, è quella tesa da istigare al peccato, è quella che occorre maggiormente da temere. Gesù certa volta ci ha insegnato, e è importante osservare questo, che Gesù ha detto, ed ele disse loro, questa specie di spiriti non si può scacciare in altro modo se non con la preghiera e il digiuno. Perché io cerco di mettere voi in digiuno? Marco capitolo 9, verso 29. Perché vi incito a pregare, a digiunare, a stare lontano dal male, dal peccato, perché il diavolo non risparmia nessuno. E questi spiriti imundi só escono con preghiera e con digiuno, con un atto di fede e obbedienza e sottomissione alla parola di Dio. Oggi molte persone perdono lavoro, perdono matrimonio, perdono i figli per poco e niente. Molte persone oggi subiscono violenza psicologica al lavoro di tale forma che non supportando si dimettono e poi rimangono disoccupati in mezzo alla strada e non trovano nulla. Perché Satana si entra o nel datore di lavoro o in un responsabile per attormentarti, per perseguitarti, magari per invidia o perché tu sei un cristiano, perché hai una alta testimonianza e la tua testimonianza condanna loro, perché tu non fai parte del cerchio dell'amicizia che condividono l'adulterio, la fornicazione, le parolacce, il parlare, la maledicenza, le parolacce, tu non condividi. Allora, non facendo parte di questi cerchio, io sono sempre stato lavoratore, ho sempre lavorato nelle aziende, ho sempre avuto a che fare con i colleghi di lavoro. E a volte funziona così perché tu non fai parte di quel cerchio. E allora cercano di attormentarti, perseguitarti, perché? Perché la tua testimonianza li condanna. E a volte siamo così perseguitati, ecco perché la Bibbia dice rivestiti dell'intera armatura di Dio, perché quando noi siamo in Cristo i nostri occhi sono illuminati per vedere oltre la vita terrena e capire che i nostri nemici non sono carne e sangue, ma sono principati, potestà dell'aria, dominatori di tenebre. Quanta gente oggi è piena di ansia, triste, depressa, perché ha una visione solo terrena, e è questo che il diavolo vuole. Esistono tre sorgenti, fratelli, della tentazione al peccato, e queste sorgenti sono la carne, il mondo e il diavolo. Infatti, quando l'Apostolo Giovanni, usato dallo Spirito Santo, dice: non amate il mondo, né le cose che sono nel mondo. Se uno ama il mondo, l'amore del Padre non è in lui. Perché tutto ciò che è nel mondo, la concupiscenza della carne, la concupiscenza degli occhi, l'orgoglio della vita, non viene dal Padre ma dal mondo. E il mondo passa con la sua concupiscenza, ma chi fa la volontà di Dio rimane in eterno. Io voglio che voi potete notare, fratelli, che il nostro combattimento è molto grande. La tentazione cosiddetta della carne è quella che viene da noi stessi, dai nostri vizi, dalle nostre debolezze, dando opportunità
di legalità a Satana di entrare nella nostra vita, di cui il peccato si oppone allo Spirito Santo, alla voce della parola di Dio. Alcuni peccati sono più legati al corpo, come la gola, la lussuria, l'avarizia. Altri sono maggiormente connessi alla vita psico-spirituale, la soberbia, la invidia, la menzogna, la ipocrisia. La tentazione del mondo è quella che viene dagli altri uomini, dagli ambienti dove viviamo, ambienti umani nel quale ci troviamo, dai nostri nemici dichiarati o dai falsi amici, dalla religione, cioè dagli ipocriti che ci spingono a peccare, a stare lontano da Dio, mediante l'altra trattativa dei piaceri, degli onori, delle ricchezze e della gloria umana. Vi sono poi anche coloro che ci opprimono, ci provocano, ci tormentano in vari modi, rendendoci difficile la pratica delle virtù che abbiamo. Dobbiamo vegliare su questi pericoli. La prima cosa da notare è che Dio ci comanda di essere fortificato nella forza della sua potenza. Essere fortificato in Cristo vuol dire che abbiamo bisogno di una forza che non è in noi stessi per poter superare le prove. Il combattimento contro la carne che abbiamo in questa vita è Dio che ci fortifica la sua forza, ma noi dobbiamo avvalerci di questa opera divina per mezzo del Calvario di Cristo. La tentazione del demonio non è facile da riconoscere, ma la Sacra Scrittura ci comanda espressamente di guardarti dalla tentazione diabolica e di vegliare. Quindi dobbiamo vegliare, guardare la nostra spalla affinché il diavolo non venga a avere legalità su di noi. Siate sobri, vegliate, perché il vostro avversario, il diavolo, va attorno come un leone ruggente cercando chi possa divorare. Resistili, stando fermi nella fede, sapendo che le stesse sofferenze si compiono nella vostra fratellanza sparsa per il mondo. Fratelli, ovunque andiamo, è inutile che tu cambi città o nazione perché stai soffrendo. È inutile che tu cambi matrimonio, cambi tutta la tua vita se prima non cambi te stesso. Perché ovunque tu andrai, il diavolo ti perseguiterà, il diavolo ti scruterà, getterà dardi infuocato di malattia e di tante altre cose, laddove tu soffrirai. Magari vai dal medico, come vi ho detto, il medico riscontra una piccola macchia nel polmone, ma da quel momento quella macchia diventerà la tua ossessione, il tuo tormento, la tua ansia, la tua depressione, la tua tristezza. E principalmente se il medico dirà: vediamo se questa macchia non è una macchia maligna, non è una macchia di inizio di un cancro. Ecco, sarà la volta buona per il diavolo di metterci un cancro nel polmone. E in poco giro, in poco tempo, il diavolo cercherà di possedere quella macchia. Ma quando siamo rivestiti dell'armatura di Dio, e che diciamo c'è potenza nel prezioso sangue di Gesù, io rifiuto qualunque malattia nel mio polmone, io rifiuto qualunque malattia che ha dichiarato il dottore, io mi disassocio, io mi divorzio da questa macchia, perché Gesù è la mia salute. Satana lo sai che sei rivestito della potenza del Signore, che hai l'elmo della salvezza sulla tua mente e che i tuoi pensieri sono resi schiavi dei pensieri di Cristo, sono resi schiavi dei pensieri di Cristo, e che la tua bocca determina guarigioni. Allora il diavolo sa che non c'è carne, non c'è trippa per gatto, non c'è spazio nella tua vita, perché sai, quando tu stai in una conferenza biblica, in uno dei nostri culti, tu avrai l'autorità di dire: vattene via dalla mia vita, Satana, vattene via dal mio matrimonio, vattene via dai miei figli.
né mais chamando caia nebbia. Quanti che portano i figli, ci sono oggi molti figli che invece dicono il tuo figlio è autistico, il bambino sta bene, sta normale. Da quel momento il figlio si trasforma per causa della tua ansietà, per causa della tua mancanza di fiducia in Dio, per causa della tua paura. Il diavolo comincia a ossessionare te di tale forma che i pensieri cominciano a venire nella tua mente. Ho un figlio meu filho é autista. Tu comincia a dichiarare: meu filho é autista. Il medico dice che meu filho é autista. Meu filho ha dei problemi psicologici. E parla col marito, e parla con la vicina, e parla con la zia, e parla con la mamma, e sta sempre dichiarando. È questo che il diavolo vuole, per navigare nelle tue parole, per avere un diritto legale e ammalare il tuo figlio, possedere la mente del tuo figlio. Oggi qualunque cosa hai fatto, a divorziare, a dire insieme a me: Signore, perdonami, oh Dio. Invece di aver cominciato a dichiarare sul tuo figlio e dire nella faccia del dottore: dottore, il mio figlio non ha niente. C'è potenza nel prezioso sangue di Gesù. Il mio figlio sta nella mano di Dio. Eu rifiuto, mi disassocio, divorzio di queste tue parole che stai proferindo sui miei figli. C'è potenza nel sangue di Gesù. E che tu entri in una guerra nel mondo spirituale. È lì che tu puoi vincere la battaglia. Ci sono molta gente, fratelli deboli. E Dio ti vuole rendere forte attraverso questi messaggi della parola di Dio. Ci sono molta gente che stanno perdendo matrimonio, perdendo figli, perdendo la salute. Perché credono più nella voce di un medico do che nella voce di Dio. Per poco e niente stanno perdendo tutto, perché ormai la tua mente è infettata di tante cose negative, come se Dio non fosse capace di intervenire per te. Quando il figlio ammala è che tu decidi di cercare Dio. Ormai è tardi. Fai più fatica quando potevi fare meno fatica. Quando tutto è distrutto è che tu cerchi Dio. Sbagliato. Devi cercare Dio quando sta all'inizio e umilhar-se in mano di Dio, perché al suo tempo Ele ti innalzi. Che Dio ti benedica. Ci sono molta gente che mi hanno ascoltato, che hanno figli autistici. Dio mi sta dicendo: sono molta gente che hanno questi messaggi appesato nel tuo cuore, perché i tuoi figli che erano sani e sono diventati autistici. Ci sono persone che stanno perdendo il matrimonio. Ormai la tua moglie ha dichiarato divorzio, tuo marito ha detto: voglio uscire di casa. Di Dio. Poi in questa mattina iniziare con me, anche se la situazione è così grave, ma comincia a dichiarare cosa che tu doveva fare all'inizio. Essere più saggio. La donna stolta con le sue proprie mani distrugge la sua famiglia, la sua casa, dice la scrittura. Ma la saggia, ela edifica la sua casa. Ela protegge i figli. Ela cerca di una forma o di un'altra fortificare nella forza e nella eterno. Ela dichiara: davanti alla mia casa c'è un angelo con una spada di fuoco. Vattene via, Satana, dalla mia casa, dal mio marito. La donna saggia, quando vede che il marito sta distanziando da lei, allora lei si avvicina, vai a fare una passeggiata, promuove un viaggio, lei cerca di qualche forma di attirare il suo marito. Ma la stolta, ela evita avere intimità, pensa che questa è l'arma, evita di fare sesso col suo marito, perché pensa che questa è l'arma. E poi vedi la carta di divorzio.
qualcuna que passa via il tuo marido, lhe faz sofrer il tuo marido, 1 mese, 2 mesi, 6 mesi, 8 mesi, tu lo fai soffrire, ma ci sarà qualcuna che lo rallegrerà, e quella qualcuna spasserà via il tuo marito, quella qualcuna spasserà via i tuoi figli, perché tu pensi che l'arma è minacciare i tuoi figli, è privare loro di qualcosa che gli piace. Genitori ignoranti, impara a essere genitori, impara a essere marito e moglie, marido ignorante, che umilia la moglie, che calpesta, che non ha mai una parola di amore. Quella parola di amore ti darà i panettieri, quella parola di amore ti darà alla tua moglie i fruttivendoli, e quando tu vedrai, lei starà col fruttivendola, e tu morderai le mani. Namai shakaya nebbia, amai ne mando vai, te ne mi canta la basteia. Impara ad essere un uomo di Dio, una donna di Dio, impara a amare la parola di Dio. Il diavolo fa tutto per distruggere la nostra vita. Essere forti. Ci sono molti nemici, ma il Signore ti ha aperto una porta efficace. Non accetti questa malattia. Non accetti la sconfitta della tua famiglia, dei tuoi figli. Sto parlando per lo Spirito, perché Dio vuole aiutarci. Preghi con me in questo momento, dica queste parole. Signore, io mi divorzio dall'inganno di Satana. Io mi divorzio e disassocio da ogni dardo infocato del peccato, dell'adulterio, della omosessualità. Io mi divorzio dall'automagia. Io mi divorzio dai pensieri negativi. Eu sono tu e tu sei mio. Tu sei la mia forza, la mia salute, la mia pace, il custode della mia famiglia, il custodio dei miei figli. Tu sei il guarda di Israele che non dorme e non sonnecchia. Perdonami alla mia debolezza e fortificami nella forza della tua potenza. Amém. La battaglia è vinta, ma non è finita. Il nemico correrà da tutti i lati per abbattere la tua fede. Coraggio, vai avanti, guarda verso il cielo, affronta il mondo, affronta la tua carne, affronta il diavolo nel nome e nell'autorità di Cristo Gesù. Sia coraggioso. De Palabassuri mi clama, la battaglia già è vinta, Gesù ha vinto in quella croce, e chi è in Cristo è più che vincitore. Dio vi benedica. A domani alle ore 6 del mattino, se Dio permetterà, noi saremo con voi in questa trasmissione Incontro con Cristo. Benedizioni dal vostro fratello Aldemir Santos. Shalom Adonai. A domani, se Dio permetterà, nel nome di Jesus Cristo. Chissà quando, chissà l'ora, il mio Gesù ritornerà. In un istante, in un battere d'occhio, quel giorno Lui mi trasformerà e mi rapirà. Mi rapirà,
Gesù nel cielo mi porterà, in quelle stanze mi accoglierà. Con lui Gesù. Ogni occhio lo vedranno anche tutti quelli che lo trafissero alla croce. Tutti i popoli della terra, alzate gli occhi al cielo ed ammirate la gloria, la potenza di Cristo Re, Re dei Re. Tutti i popoli della terra, alzate gli occhi al cielo ed ammirate la gloria, la potenza di Cristo Re, Re dei Re. Quindi poi sarà in me la sua forza, vigor mi darà. Sento nell'anima il suo amor, sento la gioia nel cuore, sento il suo spirito che vive in me e diffonde in me forza e vigore, e diffonde in me forza e vigore, e diffonde in me forza e vigore.